La regina Skin ha illuminato con il suo immenso talento la seconda serata di concerti del Medimex, il concerto degli Scancanansi, non ha deluso le attese dei migliaia di spettatori che hanno raggiunto la rotonda del lungomare di Taranto, soprattutto per ammirare lei Skin, cantante di rara classe e potenza vocale, che non ha perso nulla della sua freschezza interpretativa. Un concerto di 20 brani cominciato con This Means War, Intellectual Is My Blackness, proseguendo con I Can Dream, Because Of You, Love Someone Else, I Believed In You, fino alla celebre Hedonism, cantata in coro dall'intera piazza e la chiusura con Follow Me Down, due ore di grande musica che resteranno tra i ricordi più belli nell'album del Medimex. Il sabato sera era cominciato con un gruppo d'apertura davvero interessante, i pugliesi Red Room, e l'esibizione dei The Murder Capital, atteso gruppo irlandese dello scenario post-punk più romantico, con grande attenzione alle tonalità dark più sofferte e alle riflessioni poetiche e introspettive su morte, guarigione, fraternità e isolamento. 12 brani eseguiti da For Everything a Don't Cling To Life per chiudere con Etel e Feeling Faze. La domenica, terzo e ultimo giorno di concerti, propone una eccezionale serata con Tom Morello e The Cult, preceduti dai pugliesi Wepro, assolutamente da non perdere. La domenica, terzo e ultimo giorno di concerti, propone una eccezionale serata con Tom Morello e The Cult.